tanti ritornelli. Buongiorno, buonasera, buongiorno e buon sabato e benvenuti a Ritornelli anche di sabato. Vi teniamo informati anche oggi con la bella musica, però mi raccomando, la sera poi andate a ballare, muovetevi perché ballando poi ci si vive meglio, forma. Poi magari da qualche parte trovate anche noi con l'orchestra, certo, e che ci divertiamo tutti insieme. Allora, oggi ci sono io, parto io, tanto per cambiare, Diego Zamboni, poi abbiamo Renato Zero. Arrival VIP, tutti Renato sorcini all'ascolto, curiosissimo di vedere questa cosa, poi Frank David, Paola Belloni e Tarzan e Jane, ci divertiamo un po' con loro, e Genio ovviamente alla grande. Allora, grazie di essere con noi, io credo che ormai anche questa settimana, poi c'è domani, però che sia quasi al termine, però devo dire che abbiamo avuto un audience pazzesco e quindi di questo dobbiamo veramente ringraziare tutti voi. Grazie, grazie, grazie. Grazie a voi e a tutte le televisioni che ci trasmettono. Ecco, a voi che ci seguite, grazie ovviamente a tutti gli artisti che fanno parte del nostro cast stellare, come dice Paola. Io lo dico più veloce, quindi insomma. Sembra un'altra cosa. Vabbè, partiamo. Troppo bella. Troppo bella. Ecco, è troppo. Avere questo riscontro che abbiamo con voi è una cosa troppo bella. E allora ho scritto una canzone che si chiama Troppo bella. Tra l'altro, abbiamo un bel gruppo che corpo vi accompagna, un bel corpo di ballo della scuola di ballo di Santa Lucia. Insieme a loro anch'io mi muovo un po'. Ma ah, sì? Si ecco. No, ma siccome si muovono loro, e allora io che sto fermo sembra che loro stiano fermi e che mi muova io, capito? È la filosofia di Luciano. Vabbè, purtroppo troppo bella, è troppo bella. Troppo bella, vai così. Cerco di parlarle un po' in un angolo del bar. Musica che ci sommerge, non ci resta che ballar. Io la stringo forte, sarà la pigna colada. Ma non mi controllo più e l'amore sale su. Bella, lei è troppo bella, ma io non resisto, impazzisco per lei. Insieme a lei non la scorderò mai più, io non l'ho perduta mai ed è ancora qui con me. Ogni volta che la guardo sarà la pigna colada, troppo bella lei, ma lei ama solo me. Bella, lei è troppo bella, ma io non resisto, impazzisco per lei. Per me è troppo bella, ma lei di sicuro è nata per me. Bella, per me è troppo bella, ma lei di sicuro è nata per me. Siamo ancora qui. Così io e te, ma tu bella come sei, porti me a ballare in quel bar, io e te, solo noi. Bella, lei è troppo bella ed io non resisto, impazzisco per lei. E adesso arriva Diego Zamboni, una grande voce, una grande presenza che ci fa ascoltare questa canzone che si chiama Ti ho rubato un bacio.
Lo vedremo con la sua band in un videopalco, ce lo gustiamo. Una bella famiglia, tra l'altro, di Diego Zamboni, alla grande, perché lui è un bravissimo, oltre che essere un bravo cantante, è anche un bravissimo ragazzo, una brava persona. Partiamo, prodotto dalle edizioni Bagutti, Diego Zamboni. Ho trovato quel coraggio che non c'era dentro me e ti ho rubato un bacio, l'ho fatto quando tu, dopo tutto questo tempo, non te l'aspettavi più. Sono solo innamorato, ma non sono un ladron, no. E quel bacio che ho rubato, prima o poi te lo ridò. Preso alla sprovvista e ti chiedo scusa, ma è amore a prima vista ed il cuore già lo sa. So che è presto per volare, ma di cielo sai ce n'è. Posso solo continuare a sognare su di te. E ti ho rubato un bacio, l'ho fatto quando tu, dopo tutto questo tempo, non te l'aspettavi più. Sono solo innamorato, ma non sono un ladron, no. E quel bacio che ho rubato, prima o poi te lo ridò. E ti ho rubato un bacio. Che ho rubato, prima o poi te lo ridò. Sono un uomo innamorato di quel bacio d'amore. Revival VIP, vediamo che cosa ha preparato la nostra straordinaria redazione per oggi. Udite, udite, Sorcini all'ascolto, Renato Zero. Mamma mia, la grande! Un Vivendo, video originale del 1977. Nel 77 Renato Zero, travestito ed ambiguo, fece esplodere la sua zerofobia con la provocatoria Mivendo, brano manifesto dell'album Mivendo, scritta da Renato Zero con l'aiuto di Caviri per le musiche. Non aveva a che fare questa canzone con l'amore in senso stretto, ma parlava di un uomo che appunto vendeva se stesso, la propria grinta, la propria identità, le proprie ali a chi mancava di tutte queste cose. La canzone entra in hit parade rimanendoci per ben 57 settimane con un notevole successo di vendite. Essa diventerà una delle più amate del cantante, un inno, un must da cantare ad ogni suo concerto. Eh sì. Vabbè, alla grande. Io devo ringraziare veramente la nostra redazione per queste belle cose, perché almeno ne scopriamo sempre qualcuna in più. E vabbè, allora, Revival VIP. Volare, cantare. Mi vendo un'altra identità, mi do quello che il mondo mi strappo non ti dà. Circo, ma il circo vive senza di me.
tua che io cerco. Io sono solo più di te. Nell'arco di una luna io farò di te un baro oppure un re. Sono io la chiave dei tuoi problemi, guarisco i tuoi mali, vedrai. Mi vendo la grinta che non hai in cambio del tuo inferno. Ti do due ali, sai. Oh no, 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 no. Mi vendo, na, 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 la mia felicità. Do quello che il mondo distratto non ti dà. Io mi vendo e a buon prezzo si sa. No, no. Mi vendo. Facciamo la sigla per andare a conoscere meglio l'artista di oggi. Vai Paola, conosciamoli meglio. Canto meglio nel salotto di Ritornelli. È ritornato a gentile richiesta Frank David. Ciao Frank, che bello rivederti, davvero bellissimo, veramente anche per me in tutto. Ciao il tuo... telespettatori, siamo qua per voi, sì, come sempre, perché insomma tu con tutto il tuo carisma, il tutto il tuo splendore, in ogni serata accontenti il pubblico che ti segue appassionatamente. Io dico che ci segue, perché sì, io credo nella squadra. Vero. Nella squadra vincente, che è ancora tutta intera, quindi, come nulla fosse accaduto. E questo ringrazio pubblicamente i miei ragazzi che sono come la mia seconda famiglia. Li vogliamo salutare, vogliamo descrivere l'orchestra. Li salutiamo tutti, sono otto di palco. Per il tour invernale c'è un fonico, un tecnico. Per il tour invernale si aggiungono anche due facchini, perché abbiamo una struttura importante da allestire. Quindi li abbraccio fortissimo, tutti quanti dal primo all'ultimo. Io dico sempre, non c'è mai, non c'è il primo e non c'è l'ultimo. Sono, ognuno ha la propria mansione, è una vera squadra, una vera famiglia. Vi abbraccio ragazzi, vi voglio bene. Oggi abbiamo in programma Dopo la resa, il titolo è molto bello. Dopo la resa è una coproduzione, nell'altra puntata Devi dirmi sì era un'unica produzione editoriale, questa è una coproduzione di due editori che sono la Vocal Sound e la Suonami, è nata poco tempo fa, quindi l'ultima novità, è una cumbia rock soul, perché questa ripartenza abbiamo studiato dei brani molto particolari che strizzano l'occhio al genere pop, senza mai dimenticare la tradizione, il riempipista tipico, armoniche, ecco. Sax, clarino, una formazione completa che si rivolge anche a un pubblico anche meno giovane, ma anche giovane. E questa è nata appunto con questa produzione di queste due edizioni, sta avendo molto molto successo, tante visualizzazioni. È un uomo che è stato abbandonato dalla propria compagna, dalla propria donna, e vuole stare attento a innamorarsi un'altra volta. Infatti il titolo decanta Dopo la resa, gioco in difesa. La storia è un po'... Poi le canzoni sono sempre... Interessante. Nascono, poi sono del pubblico, quindi davvero... Certo. E questa sta avendo un grandissimo successo. Allora, oggi facciamo il battesimo di Dopo videoclip, la resa. Videoclip a Ritornelli, Frank David. Dopo la resa, gioco in difesa, mi chiedo cosa c'è. Dopo l'amore conto le ore per sopravvivere. Io per te ho fatto buchi in acqua e vuoto a perdere. Io con te un sogno che ora
Una bella canzone che abbiamo scritto insieme a Gianni Stellavato, sì, con che un salutiamo. Bellissimo arrangiamento e una straordinaria interpretazione di Paola Belloni in questo swing, swing balla time. Benissimo. Ed è Cose che si dicono. Paola Belloni, per voi. Cosa sarà di me e della mia vita se continuo a vederla scappare dalle mie dita? Cosa sarà di noi e del nostro domani se non avremo la forza di crearlo con le nostre mani? Si dicono ed altre che si pensano e ci parliamo addosso troppo spesso ormai, credendo di essere gli unici, credendo di essere magici, e invece siamo gente tra la gente. Sempre di più forti emozioni. Cosa sarà di me e della mia vita? Saranno forse parole sbiadite scritte a matita. Cosa sarà di noi e del nostro domani se non avremo la forza di crearlo con le nostre mani? E se bastasse apri gli occhi e poi va via, da adesso questa canzone la canteremo sempre in due. Noi due ci sono cose che si dicono. Ci spostiamo nella giungla, sì. Andiamo a vedere che cosa stanno combinando questi due. Minimo, litigheranno anche oggi, minimo. Ma come sempre, perché lei vuole una cosa e lui non è che... Vabbè, insomma, andiamo a vedere. Vuole? Andiamo a che vedere Cristiano Chesi e Tiziana Caserta in Tarzan e Jane, dalla giungla... Quale giungla potrebbe essere questa cosa? Dovrebbe essere una giungla toscana, Africa. Penso. vabbè, Tarzan e Jane. L'uno di tardi. La storia del mondo non si può cambiare, questo amore viene e va, anche se non vuoi. Oh, Jane, lo sai che ho fatto? Mi sono iscritto ai Festival della Canzone della Giungla. Ma tu lo sai che lei è un festival truccato, oh, e vince sempre la Cihala. Ma la Cihala canta bene però, No! Per esempio, l'anno scorso doveva vincere il Ghiro e invece gli ha vinto la Cihala un'altra volta. E ci credo, il Ghiro si addormentava prima di salire sui palco, scusami. Insomma, senti, a me queste Cihale mi hanno belle rotto le scatole, non ne posso più di queste Cihale. Ascoltami, io ho fatto una scommessa con l'orso, se vinco quest'anno ci viene a scaldare tutto l'inverno. Davvero? Sì. E che tu dovresti vincere? Con la canzone, no, ho scritto una canzone, dimmi. Si chiama Viva la Liana. Come fa? Te la canto, è pronta? Sì. Viva la liana, con quella corda sempre un po' lunga, come nei film della giungla. Scusa, e te con questa canzone tu dovresti vincere la scommessa e farci scaldare dall'orso tutto l'inverno? Andiamo a far la legna, vai che è meglio, giù! La storia del mondo non si può cambiare, questo amore viene e va, anche se non...
E arriva il simpaticissimo, bravissimo, grandioso, genio e la Bubi Band che ci fanno ascoltare Ancora ci do. Questo titolo un po' ambiguo, Luciano. È un titolo però, un po' ambiguo, però corrisponde esattamente alla realtà proprio del personaggio. E lui è genio. Vai. Io canto fin da quando ero bambino, l'ho fatto anche per un bicchier di vino. Ho venduto tanti dischi in vita mia e la mia voce porta l'allegria. Ho cantato nelle sagre paesane, dove ancora ci son persone sane, in tante discoteche in riva al mare, dove c'è la voglia di ballare. E ancora ci do e canto una canzone. E ancora ci do, regalo un'emozione. Ancora ci do, ballate amici miei. Ancora ci do, saltate più che mai. Ristoranti sono stato, girando il mondo sai quanto ho mangiato, carne, pesce, spada e bucatini, lasagne, campagnole e pendolini. E ancora ci do con la tagliatella. E ancora ci do vino con ciambella. Ancora ci do vai con la fiorentina. Ancora ci do col pane e la piadina. Ne ho amate in quantità, bionde, rosse, more, qua e là. Me ne filavo quattro ogni serata e mi son preso pure una sbandata. E ancora ci do con le belle donne. E ancora ci do, viva le minigonne. Ancora ci do, ma quale pastiglia. Ancora ci do, va che una meraviglia. E ancora sento un gran vigore. Ancora ci do, sono un conquistatore. E ancora ci do, raggiungo le mie mete. E ancora ci do, cadranno nella rete. Ancora ci do, lo faccio con ardore. Ancora ci do, sono un conquistatore. Ancora ci do. Grazie, ciao, grazie amici. Genio, grazie a tutti i nostri artisti per questa grande, veramente, questa è mamma mia, è una famiglia grandiosa di grandi artisti. Sì. Grazie di essere stati anche oggi con noi, andate a ballare stasera, se ci trovate noi da qualche parte, qualcuno mi chiede ma perché non dici dove vai? Non lo posso dire in televisione perché se ne dicessi uno dovrei dirli tutti, allora diciamo solo a volte qualche caso sporadico eccezionale. Noi ci vediamo domani in televisione. Puntuali. Ciao a tutti. Ciao, viva Ritornelli. Bacioni. Quanti ritornelli